Ciao a tutti amici di marci games burloni ciao a tutti oggi sono di nuovo con nico incredibilmente stiamo per fare Non mi ricordo abbiamo degli aerei però dobbiamo uccidere No dobbiamo uccidere con gli rpg i bezra che sarebbero tipo dei caccia quasi ok Guarda che cuffie Sono le mie cuffie Ma siamo Buzz Lightyear siamo Sai chi è Buzz Lightyear tu dai ti prego dimmi Certo che lo so chi è Ma dove siete voi scusate Ciao siamo in alto voi dove siete Ah siete molto in alto Io pensavo di essere boh Ma è tracciabile sto coso? È tracciato? Sì Interessante Permesso No non è vero Quasi ho detto infatti Hai due razzi dietro Buddy Sono bravo a schivare i missi Amai anche lo chashisci lì No Raga sono bravo a schivare i missi lì io vi va male Posso la mia vita sui jet Ma che vuoi? Come si vanno a schivare? E li puoi schivare Alve Tutto bene? Scusa Dicemi che è morto qualcuno Ma sono morto io ma perché sono morto? Ma te si è schiantato in faccia Ma non è vero? Mi sono succedato diceva Boh non lo so non lo voglio sapere Ma perché? Ha scorato il razzo nel momento in cui Ho vinto Ah ma uno l'ho ucciso prima però Sì si è schiantato No ho saltato per aria Ah no l'ho ucciso io Buddy Perché io ho buttato un razzo su Buddy Che è esploso Lui è esploso e è esploso anche mai Non ho capito va bene Bravo Allora raga Allora Adesso faccio le frecce bicolori Io e Nico siamo alle frecce Ci sono Posso andare via la voce per un attimo No ma ci sono giuro ci sono Allora Ti prometto Nico che uccidiamo tutti ok? Allora ascolta Io già non so guidare sto coso Quindi andiamo con calma Così si sprint No non si sprinta Non mi toccare che se esplodiamo è la fine Insomma buonasera ragazzi Ciao Ciao Oh mi sto schiantando Mi sto schiantando aiuto Sto girando la testa al posto di girare l'aereo Ma vi ho preso entrambi Ma siete scarsissimi No tranquillo son vivo io Come fai ad essere vivo scusa? Eh schifo si chiama questa Sei morto? Ho vinto Sei morto? Eh veramente tu fai schifo Tu fai schifo Non sento Non sento Non sento Urralo Dai timmelo Timmelo non ti sento Ciò che ho vinto Ho vinto di nuovo a Marciunico Ma l'ho vincente un round eh Schifosi Ma scuso ma lì con me che lo spegnano Mi caccia Schifosi Non sento Ma lo senti il mio orecchio? È vicino al microfono Ok lo senti Che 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 tu non ti senti Non senti il mio orecchio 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 Eba di e loco Muoio Nooo No no vince Ma quanto siamo belli Voglio questo vestito La vita reale Guarda li posso Li posso aiutare Dipende No Facciamo una cosa Anzi io uso la pistola Penso sia Un po Io uso la pistola Ma che ha preso? No Mi ha sfiorato Mi ha sfiorato Io voglio schiantarmi allora Mi schianto contro di qualcuno Esplode Ma che Beh si sono proprio questo Io Eh si Che succede? Eh già Ma io posso tipo Non capisco Ok Ma io posso uscire dal caccio Secondo voi Penso proprio di no Io nel doppio vado E io ucciso Non penso che tu ce la faccia Nel senso Sto provando a uscire Ma non mi fa uscire Io voglio provare ad atterrare sopra Perché io voglio provare Allora a fare centro sotto Io sto prendendo unico Io sono questo qua Raga Non uccidete Ma Scusa Non uccidete Mi aspetto un attimo Un attimo Raga Quanti vi arrivano i colpi di pistola No aspetto un attimo Arrivo No un attimino Raga Voglio provare Con calma Devo atterrare lì sopra Se ce la faccio Prometto che mi suicido Ma cosa ci guadagniamo noi Scusa Niente Avete vinto Ma perdiamo in tutti i casi Comunque questo costumino tagliere Mi fa un fisico da paura Ma è Buzz Lightyear Ma è Buzz Lightyear Vabbè è quello che è Ma scusa Ma se faccio così Loco salta in aria No mi spiace La Marci Come va il volo Tutto bene? Qui torre di controllo Di GTA Signora Mosca Può atterrare Adesso si schianta Ok raga è fattibile È fattibile Datemi un attimo È fattibilissimo Tranquillo Fai quello che vuoi Non ti preoccupare Qua devo fare così Vado in alto Non è lo spazio di franata Volo Marci Airlines Autorizzato ad atterrare sulla pista 4 Vento libero Vento libero Vento libero Buone condizioni meteo La vediamo in avvicinamento Ora togli il motore Ora togli il motore Ora Uta di giù F F F F Esci No Bellissimo Mi sono massacrato GG Ma qualcuno di voi è morto almeno? Io? Grande Nico Allora adesso È il momento della verità In vino veritas Ok? Perché te lo bevi Oh mi dissocio Non bere quando guidi un aereo Beh quindi vittorio facile Non ho capito Cosa che era l'uomo? Ma ti faccio vedere Occhio che arriva anche loco forse ora Se riesce a decollare Piano piano Mi suicido così mi suicido Dobbiamo stare attenti Nico Ma tu muori dai miei razzi? No No Nico Ho già provato io Tranquillo L'ho preso Sono morto Hai in tutto buddy L'ho ucciso E anche io sono morto Ho ucciso buddy Dai ho preso Nico Io va bene così Pulito Non è giusto Non sono d'accordo Un attimo Marci Se aspetto loco ciao Buonanotte ragazzi Devo virare un secondo Sapete che è meglio non mirare a volte Ma tu non dai gas Cos'è il gas? Così Sto bubando E' una storia che volava normale Ciao salve E' bene? Ecco Ma è passato veramente in mezzo Io non ci credo Io non ci credo E' passato in mezzo Ma volevo perdere Ora Non possiamo far tutti i video In cui vinciamo Mi dovete Dovete uccidere No va bene così Va bene così Non ti preoccuparti Ragazzi Speriamo Poi con quella tutina guarda E' come se fosse la prima Ogni volta E' come se fosse la prima volta Che vedo questa cosa Ad ogni modo Vittorio Ciao a tutti Ciao a tutti